поколение мужчин, выращенных женщинами? Поможет ли другая женщина в решении наших проблем? Mi dispiace ragazzi, levatevi. Io devo andare via. Guarda, Accerchiamento! Accerchiamento! Macchine della tango! Casette sporche! Casette sporche! Destra sporco! Ma siete scemi! Colpito! No, ha visto in giù il dove? Tieni a destra. Guarda, a destra sporco, c'è uno rapidino. Sinistra, muretto! Muretto! Cavelle, colpito! Medico! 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 Uno. Questa seconda. Questa è la mia ultima vita. Hostages are being rescued. Counter-terrorists win.